Nuova settimana e nuovi film al cinema Esperia. Arriva L'Ora Legale, la nuova commedia del duo comico Ficarra e Picone. L'Ora Legale, con Salvatore Ficarra, Valentino Picone, Leo Gullotta, Vincenzo Amato, Toni Sperandeo, sarà proiettato al Cinema Teatro Esperia di Bastia Umbra il 19, il 20, 21, 22 e 25 gennaio con due spettacoli giornalieri alle 18.30 e alle 21, tranne il sabato 21 gennaio che avrà un terzo spettacolo alle ore 22.30. In un paese della Sicilia, Pietramare, puntuale come L'Ora Legale, arriva il momento delle elezioni per la scelta del nuovo sindaco. Da anni imperversa sul paese Gaetano Patanè, lo storico sindaco del piccolo centro siciliano. Un sindaco maregione pronto a usare tutte le armi della politica per creare consenso attorno a sé. A lui si oppone Pierpaolo Natoli, un professore cinquantenne sceso nell'agone politico per la prima volta, sostenuto da una lista civica. I nostri due eroi, Salvo e Valentino, sono schierati su fronti opposti. Il furbo Salvo, manco a dirlo, offre i suoi servigi a Patanè, dato vincente in tutti i sondaggi, mentre il candidato Valentino scende in campo a fianco di Natoli. Al di là della rivalità, però, entrambi mirano a ottenere un favore che potrebbe cambiare la loro vita, un gazebo che permetterebbe di ampliare la clientela e quindi gli incassi del piccolo chiosco di bibite posto nella piazza principale del paese. Il popolo vive, o meglio si lascia vivere, in un perenne stato di precarietà e di illegalità. Le macchine in doppia fila, l'immondizia sparsa per strada, ambulanti e parcheggiatori abusivi, le buche e su tutto l'assenza di controlli che rendono le giornate dei cittadini una costante via crucis da affrontare con l'unica arma a loro disposizione, la lamentela. A poche ore dal voto, però, arriverà il fato, il caso o forse il destino a dare al popolo la forza di reagire, consentendo ai cittadini uno scatto d'orgoglio che li porterà a ribaltare alle urne tutti i sondaggi preelettorali. Pierpaolo Natoli verrà eletto a furor di popolo e con lui verrà eletta la legalità.